potrebbe sembrare in contrapposizione a quello che ho detto prima. Infatti, dalla spiegazione della creazione di una delle poesie, si è colto, e poi leggendo quel concetto di non c'è spiegazione, perché c'è questa capacità di armonia e equilibrio degli opposti che insomma, che non so se ho sbagliato, ma questa poi è forse l'essenza della poesia, e quindi mi è piaciuto sul mare nero galleggia bianca una fetta di luna. Galleggia bianca una fetta di luna. E quindi se non forse faccio la parte di quella che vuole spiare, perché comunque lasciano una sorta di intimità queste poesie, che poi alla fine appunto no, non voglio spiegazioni, non voglio andare oltre perché posso sembrare scortese, invadente, perché lasciano comunque mi ha dato l'impressione, sono comunque espressioni di emozioni che noi non siamo abituati comunque più a rispettare, sai, perché scappiamo, quindi noi fuggiamo dalle emozioni. Proprio questo processo, cioè della spiegazione della creazione della poesia, poi mi ha lasciato che è vero, noi fuggiamo dalle emozioni, quindi il poeta, beato chi è poeta, io no, perché scappo dalle emozioni, perché mi fanno paura, e allora la capacità invece di, nel tempo, di riuscirle comunque a vivere e a farle proprie, non so, accarezzarle, queste che... La mia sensazione nella lettura di un haiku in particolare che mi aveva colpito, adesso lo leggo e no, a me ha dato la sensazione, cioè gli haiku mi danno una sensazione che sono molto sensoriali, cioè secondo quello che percepisco io combinano sensi diversi, l'odore, la vista, il tatto, e in questo essere così sensoriale c'è, cioè questa sua leggerezza nel senso di accarezzare quell'attimo, una sorta di déjà vu. Nel déjà vu uno immagina, sente l'odore, è come se risentisse i suoni. Io ho avuto questa sensazione, soprattutto questo, il tuo profumo, un'ombra, un vento, un soffio, un fumo. Ho avvertito appunto questa sensazione poliedrica, strana, che mi ha riportato ad un'immagine, ad un suono e ad un odore, e quindi ad un déjà vu. Ha iniziato a vedere, ma ho sentito molte cose, tante. Quello che mi ricordo